Mela Pomme Giardino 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 Giardin Insegnante Professeur Insegnante Professeur Insegnante Professeur Insegnante Professeur Formica Formi Formica Formi Formica Formi Formica Formi Mutta Vash Mutta Vash Mutta Vash Mutta Maiale Maiale Por Maiale Por Maiale Por Conservare Guardi Conservare Guardi Conservare Guardi Conservare Guardi Orso Urs Orso Urs Orso Urs Orso Urs Topo Suri Suri Topo Suri Topo Suri Topo Suri Topo Leone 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 Lion Leone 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 Lion Lion Mela Pomme Mela Pomme Giardino Giardino Jardin Giardino Giardin Insegnante Professeur Insegnante Professeur Formica Formi Formica Furmi Mutta Vache Mutta Vache Maiale Por Maiale Por Conservare Garder Conservare Garder Orso Urs Orso Urs Topo Souris Topo Souris Leone Lion Leone Lion Volpe Renard Volpe Renard Volpe Renard Volpe Renard Gatto Gato Gatto Chia Gatto Chia Gatto Coniglio Lepa Coniglio Lepa Coniglio Lepa Coniglio l'appas rana la grenouille rana la grenouille rana la grenouille rana la grenouille cavallo cheval cavallo cheval cavallo cheval cavallo cheval arrabbiato fâché arrabbiato fâché arrabbiato fâché arrabbiato fâché cane chien cane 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 orologio l'orologio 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 Porta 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 Aula Salle de cour Aula Salle de cour Aula Salle de cour Aula Salle de cour Volpe Renard Volpe ronar gatto chat chat coniglio leppa coniglio leppa rana la grenuille rana la grenuille cavallo cheval cavallo cheval arrabbiato fâché arrabbiato fâché cane chien cane chien orologio l'orloge orologio l'orloge porta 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 porte aula sal de cour aula sal de cour sedia ches sedia ches sedia ches sedia ches parimento sole parimento sole parimento sole lezione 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 libro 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 amico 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 Ami Amico Ami Alunno Etudiant Alunno Etudiant Alunno Etudiant Etudiant Scrivonia Bureau Scrivonia Bureau Scrivonia Bureau Scrivonia Bureau Gesso Cre Gesso Cre Gesso Cre Fiore Fleur Fiore Fleur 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 Corpo Cor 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 Corpo Cor Corpo Cor Sedia Sedia Chese Sedia Chese Parimento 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 Sole Lezione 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 Libro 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 Amico Ami Amico Ami Alunno Alunno Etudiant Allunno Alunno Etudiant Così Appendolino Meu –yuel Scrivonia, bureau, gesso, cre, gesso, cre, fiore, fleur, fiore, fleur, corpo, cor, corpo, cor, dito, doi, dito, doi, dito, doi, dito, doi, braccio, bra, braccio, bra, braccio, bra, braccio, bra, mano, ma, mano, Ma. Mano. Ma. Mano. Ma. Viso. Visage. Viso. Visage. Viso. Visage. Orecchio. Oreille. Orecchio. Oreille. Orecchio. Oreille. Orecchio. Oreille. Occhio. Oio. Occhio. Oio. Oio. Naso. Ne. Naso. Ne. Naso. Ne. Naso. Ne. Mokka. Bus. Mokka. Bus. Mokka. Bus. Mokka. Bus. Piede. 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 Doi Dito Doi Braccio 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 Mano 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 Viso Visage Viso Visage Orecchio Oreille Orecchio Oreille Occhio Oio Oio Naso Ne Naso Ne Bocca Bush Bocca Bush Piede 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 Yes Didn't He Piede Fox «WebEM來到 rap We are in the US...» «Webemgh Park». manzo, du boeuf pane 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 uovo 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 patata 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 patate patate caramella bonbon caramella bonbon caramella bonbon caramella bonbon rizzo rizzo zucchero sucre zucchero sucre zucchero sucre zucchero sucre Cibo. Aliment. Cibo. Aliment. Pollo. Poulet. Pollo. Poulet. Pesce. Poisson. Pesce. Poisson. Manzo. Du boeuf. Manzo. Du boeuf. Pane. P. Pane. P. Uovo. Oeuf. Uovo. Oeuf. Patata. Patate. Patata. Patate. Caramella. Bonbon. Caramella. Bonbon. Riso. Rii. Riso. Rii. Zucchero. Sucre. Zucchero. Sucre. Marmellata. Confitio. Marmellata. Confitio. Marmellata. Confitio. Marmellata. Confitio. Acqua. O. Acqua. O. Acqua. O. Acqua. O. Latte. Le. Latte. Le. Latte. Le. Spiacente. Pardon. Spiacente. Pardon. Spiacente. Pardon. Marrone. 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 Conoscere. Savoir. Conoscere. Savoir. Conoscere. Savoir. Conoscere. Savoir. Vedere. Voir. Vedere. Voir. Savoir. Conoscere. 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 Savoir. Aller. Partire. Aller. Partire. Aller. Partire. Aller. Raccontare. Dir. Raccontare. Dir. Raccontare. Dir. bella joli bella joli bella joli bella joli bella joli marmellata confitio marmellata confitio acqua o acqua o latte le latte le spiacente pardon spiacente pardon marrone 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 conoscere savoar conoscere savoar vedere voir vedere voir partire aller partire aller raccontare dire raccontare dire bella joli bella joli ascolta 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 écoute ascolta écoute venire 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 stare in piedi supporter stare in piedi supporte stare in piedi supporte stare in piedi supporte aiuto e de moi aiuto e de moi aiuto e de moi aiuto e de moi dire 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 autunno tombé autunno tombé autunno tombé autunno tombé sedersi assoir sedersi assoir sedersi assoir sedersi assoir chiamata appel chiamata appel chiamata appel guarda regardé guarda regardé guarda regardé guarda regardé amaro amèr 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 Amaro. Amè. Ascolta. Ecoute. Ascolta. Ecoute. Venire. Vien. Venire. Vien. Stare in piedi. Supporter. Stare in piedi. Supporter. Aiuto. Aidei-moi. Aiuto. Aidei-moi. Dire. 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 Autunno. Tombé. Autunno. Tombé. Sedersi. Assoir. Sedersi. Assoir. Chiamata. Appel. Chiamata. Appel. Guarda. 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 Amaro. Amè. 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 Friggere. Friggere. Frir. Friggere. Frir. Arrendere. Fer. Arrendere. FÈR RENDERE FÈR AVERE AVOIR AVERE AVOIR AVERE AVOIR AVERE AVOIR GAMBA JAMB GAMBA JAMB GAMBA JAMB GAMBA JAMB ACQUISTARE ACHOTE ACQUISTARE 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 ACCHOTE ACQUISTARE ACCHOTE INFORNARE CUIER INFORNARE CUIR INFORNARE QR infornare cuir dado de dado de dado de dado de volere vouloar volere vouloar volere vouloar volere volere ébullition volere ebullition volere ebullition volere Ebuli si on correre correre correré polire correré correre correré corrì friggere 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 frir rendere fer rendere fer avere a voir avere a voir gamba jambi gamba jambi acquistare achetée acquistare achetée infornare cuir infornare cuir dado de dado de voler vouloir voler vouloir bollire ebullition bollire ebullition correre courir correre courir giocare gio e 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 taglio coupé taglio coupé taglio coupé taglio coupé piangere crie piangere crie piangere crie piangere crie saltare su saltare su saltare su saltare su cantare chanté cantare chanté cantare chanté grazie remercier grazie remercier grazie remercier grazie remercier indossare porté indossare porté indossare porté aspettare attendre aspettare attendre aspettare attendre aspettare attendre attendre catturare capture catturare capture catturare capture catturare capture nuvoloso nuage, nuvoloso, nuage, nuvoloso, nuage, nuvoloso, nuage, giocare, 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 taglio, coupé, taglio, coupé, piangere, crie, piangere, crie, saltare, so, saltare, so, cantare, chanté, cantare, chanté, grazie, remercier, grazie, remercier, indossare, porté, indossare, porté, aspettare, attendre, aspettare, attendre, catturare, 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 nuvoloso, nuage, nuvoloso, nuage, danza, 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 danse lavaggio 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 fermare arrêter fermare arrêter fermare arrêter fermare arrêter disegnare dessine disegnare dessine disegnare dessine disegnare dessine camminare marcher camminare marcher camminare marcher camminare marcher notare nager notare nager notare nager notare nager dopo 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 après giù vers vers le bas giù vers le bas giù vers le bas giù vers le bas tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo morire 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 danza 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 lavaggio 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 fermare arrêter fermare arrêter disegnare dessine disegnare dessine camminare marcher camminare marcher nuotare nage nuotare nage dopo après dopo après giù vers le bas giù vers le bas tempo meteorologico meteo tempo meteorologico meteo meteo morire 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 volare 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 ziola viole ziola viole ziola viole ziola viole di par presto di buone ore presto di buone ore presto di buone ore presto di buone ore cravatta attaché cravatta attaché cravatta attaché cravatta attaché su en dehors sopra sopra piace com piace com piace com molto tre volare voler volare voler viola violet viola violet di par di par presto di buona presto di buona per cravatta attache cravatta attache su su en dehors su en dehors sopra sur sopra sur piace com piace com vivere vivre vivere vivre vivre molto tre molto tre freddo du froid freddo du froid freddo du froid freddo du froid grande gros grande gros grande gros grande gros asciutto sec asciutto sec asciutto sec asciutto secco pieno plato pieno plato pieno plato pieno plato bene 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 ancora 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 lieto content de lieto content de lieto content de lieto content de presente present presente presente present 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 sporco sal sporco sal sporco sal sporco sal piccolo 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 freddo du froid freddo du froid grande gros grande gros asciutto secco asciutto secco pieno plato pieno plato bene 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 bien ancora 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 ましょう lieto content de lieto content de presente present presente preso sporco sal sporco sal piccolo pt piccolo pt veloce vite veloce vite veloce vite veloce vite male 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 solo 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 adesso a presa adesso a presa adesso a presa pulito nettoyer pulito nettoyer nel dans nel dans nel dans nel dans triste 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 dolce sucre dolce sucre dolce sucre facile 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 Facile. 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 Corto. Cur. Corto. Cur. Corto. Cur. Veloce. Vite. Veloce. Vite. Male. Mal. Male. Mal. Solo. Seul. Solo. Seul. Adesso. A present. Adesso. A present. Pulito. Nettoyer. Pulito. Nettoyer. Nel. Dant. Nel. Dant. Triste. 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 Dolce. Sucre. Dolce. Sucre. Facile. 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 Corte. Cur. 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 alto. Haut. Alto. Haut. Alto. Haut. Haut. restare, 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 difficile, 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 difficile. Difficile, difficile, giovane, jeune, giovane, jeune, giovane, jeune. Mossa, bouge-toi, mossa, bouge-toi, mossa, bouge-toi. Mossa, bouge-toi, lungo, lung, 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 lento, elan, lento, elan, lento, elan, lento. Giallo, jaune, giallo, jaune, giallo, jaune, giallo, jaune. Povero, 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 caldo, show, caldo, show, caldo, show, caldo, show. alto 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 restare resti restare resti difficile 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 giovane jeune giovane jeune mossa bouge toi mossa bouge toi lungo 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 lento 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 giallo jaune giallo jaune povero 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 caldo show caldo show caldo vecchio vieux vecchio vieux vecchio vieux vecchio Vieux Verde Vert Verde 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 Ver Nero Noir Nero Noir Nero Noir Nero Noir Grigio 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 Blu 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 Colore Culeur colore, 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 capra, chèvre, capra, chèvre, capra, chèvre, il petto, poitrine, il petto, poitrine, il petto, poitrine, elefante, l'elefon, elefante, l'elefon, serpente, serpent, serpente, serpent, serpente, serpent, vecchio, vecchio, vieux, verde, ver, verde, ver, nero, noir, nero, noir, grigio, grì, grigio, grì, blu, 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 colore, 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 capra, chèvre, capra, chèvre, il petto, poitrine, il petto, poitrine, elefante, l'elefon, elefante, l'elefon, serpente, serpent, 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 delfino, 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 delfino bagnato, umid, bagnato, umid, bagnato, umid, bagnato, umid, basso, feble, basso, feble, basso, feble, basso, feble, basso, feble. spalla, épole, spalla, épole, spalla, épole, spalla, épole, dente, don, dente, don, dente, don, dente, don, ginocchio, ginocchio gomito gomito dito del piede pollice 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 canard bagnato umido bagnato umido basso genu ginocchio genu gomito cude gomito cude dito del piede dito del piede dito del piede stomaco estoma stomaco estoma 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 medici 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 infirmiere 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 saper pompier saper pompier pompiere saper pompier pompiere parte inferiore parte inferiore bas parte inferiore bas parte inferiore bas Lavoro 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 Famiglia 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 indietro retour indietro retour stomaco estoma stomaco estoma dentista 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 medico médecin medico médecin infermiera infirmière infermiera infirmière poliziotto officier de police poliziotto officier de police pompier saper pompier pompier saper pompier parte inferiore ba parte inferiore ba lavoro emploi lavoro emploi famiglia famille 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 nonne grand-père nonne grand-père nanna grandpare nanna grand-mère nanna grand-mère nanna grand-mère nanna grand-mère genit beraber Paron. Genitori. Paron. Genitori. Paron. Genitori. Paron. Madre. Mère. Madre. Mère. Madre. madre padre madre Padre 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 Sio Oncle Sio Oncle Sio Sio Oncle Sia Tante Sia Tante Zia Tante Zia Tante figlio Fils Figlio Fils figlio Fils figlio Fils Figlie Fii Figlie Fii Fii figlie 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 nipote nièce nipote nièce nipote nipote nièce nonno grand-père nonno grand-père nonna grand-mère nonna grand-mère genitori parents genitori parents madre mère madre mère padre padre père padre père zio oncle zio oncle zia tante zia tante figlio fils figlio fils figlie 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 nipote nièce nipote nièce carnet astuccio trousse astuccio trousse astuccio trousse astuccio trousse bag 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 les ciseaux bag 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 le siseaux forbici le siseaux matita crayon matita crayon matita crayon matita crayon gomma per cancellare la gomme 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 righello con righello con righello col colla la col colla la col colla la col colla la col prima colazione petit déjeuner prima colazione petit déjeuner prima colazione petit déjeuner prima colazione petit déjeuner pranzo le déjeuner pranzo le déjeuner pranzo le déjeuner tacchino, garnet, tacchino, garnet, astuccio, trus, astuccio, trus, borsa, sac, borsa, sac, forbici, le ciseaux, forbici, le ciseaux, matita, crayon, gomma per cancellare, la gomme, gomma per cancellare, la gomme, righello, regle, righello, regle, colla, la colle, colla, la colle, prima colazione, petit déjeuner, prima colazione, petit déjeuner, pranzo, le déjeuner, pranzo, le déjeuner, cena, dinner, cena, dinner, cena, dinner, cucina, cuisine, cucina, cuisine, piatto, assiette, piatto, assiette, piatto, assiette, piatto, assiette, forchetta, furcette, forchetta, furcette, forchetta, forchette, forchetta, forchette, coltello, coltello verdura legume pepe poevre maiale abiti vetement abiti vetement abiti vetement abiti vettement cappello chapeau cappello chapeau chapeau cappello chapeau la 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 maiale maiale abiti vettement abiti vettement cappello chapeau cappello chapeau stivali bot stivali bot stivali bot stivali bot gonne jupe gonne jupe gonne jupe gonne jupe giacca vest giacca vest giacca vest giacca vest camicia chemise camicia chemise camicia chemise camicia chemise pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon scarpe des chaussures scarpe des chaussures scarpe des chaussures scarpe des chaussures costoso coûteux costoso coûteux costoso coûteux costoso couteux calzini chaussette calzini chaussette calzini chaussette calzini chaussette calcio football calcio football calcio football football bicicletta velo bicicletta velo bicicletta velo bicicletta velo stivali botte stivali botte gonne jupe gonne jupe giacca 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 vest camicia chemise camicia chemise pantaloni un pantalon pantaloni un pantalon scarpe des chaussures scarpe des chaussures costoso cut costoso cut calzini chaussette calzini chaussette calcio football calcio football bicicletta velo bicicletta velo pallavolo ballavolo ballavolo wollebl pallavolo ballavolo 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 desport chiedere demandè chiedere demandè chiedere demandè chiedere demandè leggere li leggere li leggere li leggere li probare essaye probare essaye probare essaye probare essaye cucinare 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 cuisinier cucinare cuisinier capire comprendre capire comprendre capire comprendre capire comprendre scrivi ecrir scrivi ecrir scrivi ecrir pensare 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 pensi, parlare, parler, parlare, parler, parlare, parler, parlare, parler pallavolo, voleibol, pallavolo, voleibol gli sport, desport, gli sport, desport chiedere, demander, chiedere, demander leggere, li, leggere, li provare, essaye, provare, essaye cucinare, cuisinier, cucinare, cuisinier capire, comprendre, capire, comprendre scrivi, ecrir, scrivi, ecrir pensare, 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 pensare parlare, parler, parlare, parlare squillare, bag, squillare, bag squillare, bag, squillare, bag riempire, remplir, riempire, remplir riempire, remplir, riempire, remplir l'ode, louange, l'ode, louange l'ode, louange, l'ode, louange arrivo, arrivo, arrivi, arrivo, arrivi arrivo, arrivi, arrivi, modificare changement, modificare, changement modificare, changement bere, boisson, bere, boisson, bere, boisson bere, boisson insegnare apprendre insegnare apprendre insegnare apprendre insegnare apprendre countare contare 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 contè contare contè bisogno a voir besoin bisogno a voir besoin bisogno a voir besoin bisogno a voir besoin dare donne dare donne dare donne dare donne squillare bag squillare bag riempire remplir riempire remplir lode loange lode loange arrivo arrivi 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 modificare modificare changement modificare changement bere bere boisson bere boisson insegnare apprendre insegnare insegnare apprende apprende contare contare contè contare contè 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 donne free ечат réponse imparare a prender a prender imparare a prender imparare imparare a prender finire termine finire termine finire termine finire termine mangiare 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 riposo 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 duro può pagare e pagare e pagare e pagare e pagare e pagare e studia etude studia etude studia etude studia etude uso utilizzazione uso utilizzazione uso utilizzazione utilizzazione tritare asce tritare asce tritare asce tritare asce ottenere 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 risposta risposta imparare imparare finire termine finire termine mangiare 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 riposo riposo pagare paye pagare paye studia etude studia etude uso utilisation uso utilisation tritare acer tritare acer ottenere obtenir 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 trova trover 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 interruttore commutator interruttore commutator interruttore commutator interruttore commutator commutateur crescere croître crescere croître crescere croître crescere dipingere peindre dipingere peindre dipingere peindre Dipingere PANDRE PPRENDERE PRONDER PRANDERE PRONDRE PRENDERE PRONDRE PRENDERE PRONDER SPERANZA ESPERER SORRISO, SORRIDERE sourire turno tour turno tour turno tour turno tour spingere pussy spingere pussy spingere pussy spingere pussy seguire suivre seguire suivre seguire suivre seguire suivre trova trouve trova trouve interruttore commutateur interruttore commutateur crescere croître crescere croître Dipingere Pindre Dipingere Pindre Prendere Prendre Prendere Prendre Speranza Esperer Speranza Esperer Sorriso Sorridere Sorrir Sorriso Sorridere Sorrir Turno Tour Turno Tour Spingere Pusse Spingere Pusse Seguire Suivre Seguire Suivre Preoccupazione Anche te Preoccupazione Anche te Preoccupazione Anche te Preoccupazione Anche te Dormire DORMIR ODIARE EN ODIARE EN ODIARE EN ODIARE EN SOGNARE REVER SOGNARE REVER SOGNARE REVER SOGNARE REVER VENDERE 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 Prendere in prestito? EMPRUNTER VENDERE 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 grido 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 crier amore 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 godere prendre plaisir godere prendre plaisir godere prendre plaisir godere prendre plaisir tirare tire tirare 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 preocupazione inquiett e preoccupazione inquiett e dormire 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 odiare n odiare n sognare rêver sognare rêver vendere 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 vendre prendere in prestito empreinte prendere in prestito empreinte grido crier grido crier amore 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 godere prendre plaisir godere prendre plaisir tirare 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 guidare conduire guidare guidare conduire guidare condivire uccidere tuer uccidere tuer uccidere tuer uccidere tuer uccidere bros spazzola bros spazzola bros perdere manchi e perdere manchi e perdere manchi e perdere manchi e o rompere pòs o rompere pòs o rompere pòs invitare a vite invitare avite invitare a vite invitare invite raccogliere choisir raccogliere choisir raccogliere choisir raccogliere choisir dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié trasportare passaggio passaggio guidare uccidere tuer uccidere spazzola bros spazzola bros perdere mancher perdere mancher o rompere pause o rompere pause invitare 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 raccogliere choisir raccogliere choisir dai dai un'occhiata verifier dai un'occhiata verifier trasportare trasportare porti trasportare porti passaggio passi passaggio passi ventoso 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 vento posta brutto brutto ridere mostrare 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 spektakle sofio soffio soffio visita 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 visite mettere metr mettere metr mettere metr mettere metr tenere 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 tenire inviare envoyer inviare ventoso ventoso posta courier brutto ridere mostrare soffio visita visita visite mettere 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 tenere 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 inviare envoyer inviare envoyer aquila egl aquila egl aquila egl aquila egl aspro acid aspro acid aspro acid aspro acid dispessore epe dispessore epe dispessore epe dispessore epe attraver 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 malato move malato move malato move malato move assetato assuafì assetato assuafì assetato assetato, a sua fè, assetato, a sua fè, tutti e due, tu le due, tutti e due, tu le due, tutti e due, tu le due, arretrato, en arrière, arretrato, en arrière, arretrato, en arrière, debole, feble, debole, feble, debole, Feble Debole Feble Presto Rapid Presto Rapid Presto Rapid Presto Rapid Aquila Egl Aquila Egl Aspro Acid Aspro Acid Dispessore Epeh Dispessore Epeh Attraverso Attraver Attraverso Attraver Malato Moved Malato Moved Assetato Assoffè Assetato Assoffè Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Arretrato En arrière Arretrato En arrière Debole Debole Feble Debole Feble Presto Rapid Presto Rapid did barbiere cuassa barbiere cuassa barbiere cuassa barbiere cuassa in giro O TUR In GIRO O TUR In GIRO O TUR In GIRO O TUR FORTE FOR FORTE FOR FORTE FOR FORTE FOR DIETRO A Derriere Dietro a Destra Droite Magro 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 Affamato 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 A buon mercato Pas cher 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 Fumant Fumé Fumant Fumé Fumant Fumé Fumant Fumé A peine Juste A peine Juste A peine Juste appena, just, barbiere, coiffeur, barbiere, coiffeur, in giro, autour, in giro, autour, forte, fort, forte, forte, fort, dietro a, derrière, dietro a, derrière, destra, droite, destra, droite, magro, mince, magro, mince, affamato, fin, affamato, fin, a buon mercato, pas cher, a buon mercato, pas cher, fumant, fumé, fumant, fumé, appena, juste, appena, juste, buco, trou, buco, trou, buco, trou, serratura, fermé a clé, serratura, fermé a clé, serratura, fermé a clé, serratura, fermé a clé, insieme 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 romanzo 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 Prima. Avant. Prima. Avant. Prima. Avant. Prima. Avant. Il giro. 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 Vittoria. la victoire vittoria la victoire vittoria la victoire vittoria la victoire passo età passo etap passo etap passo etap punto but but punto but punto but humano umano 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 buco trou buco trou serratura ferme a clef serratura ferme a clef insieme ensemble insieme ensemble romanzo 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 il giro rom il giro rom vittoria vittoria la victoire vittoria la victoire passo etap passo etap punto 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 but umano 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 uman ufficiale ufficier ufficiale ufficier ufficiale ufficiale ufficier farfalla papillon farfalla apillon farfalla apillon farfalla apillon torre la tour torre la tour torre la tour torre pelice mariai sposare mariai sposare mariai contro com con con contro contro ponte Ponte Tesoro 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 Vivo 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 Viaggio Voyage Viaggio Voyage Viaggio Voyage Voyage Selvaggio Sauvage Selvaggio Sauvage Selvaggio Sauvage Selvaggio Sauvage Ufficiale Ufficier Ufficiale Ufficier Ufficier Uppen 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 Upp Uppen torre la tour torre la tour sposare marié sposare marié contro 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 ponte ponte tesoro tesoro vivo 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 viaggio voyage viaggio voyaggio selvaggio sauvaggio selvaggio sauvaggio pisello pois pisello pois pisello pois pisello pois chiaro clair chiaro clair chiaro clair chiaro clair clair caccia chass caccia chass caccia chass caccia chass mensonga mensonge mensonga mensonge mensonga mensonge mensonge orgoglio fierte orgoglio fierte orgoglio fierte orgoglio fierte bomba bomba bomb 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 posto repas pasto repas pasto repas, pasto, repas, gioia, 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 capo, patron, capo, patron, capo, patron, capo, patron, colpire, frappe, colpire, frappe, colpire, frappe, colpire, frappe, pisello, pois, pisello, pois, chiaro, clair, chiaro, clair, caccia, chasse, caccia, chasse, menzogna, mensonge, mensonge, orgoglio, fierté, orgoglio, fierté, bomba, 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 pasto, pasto, repas, pasto, repas, gioia, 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 capo, patron, capo, patron, colpire, frappe, colpire, frappe, sangue, du sang, sangue, du sang, sangue, du sang, sangue, moneta, pièce de monnaie, moneta, pièce de monnaie, moneta, pièce de monnaie, Moneta Piace de monnaie Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Enorme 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 Abbaiare Ecors Abbaiare Ecors Abbaiare Ecors Abbaiare Ecors Palcoscenico Etap Palcoscenico Etap Palcoscenico Etap Palcoscenico Etap Costa Corte Costa Corte Costa Corte Costa Corte Program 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 programe fresco frè frisco frè frisco frè frisco frè e roi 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 sangue, du sang, sangue, du sang moneta, pièce de monnaie, moneta, pièce de monnaie palestra, gym, palestra, gym enorme, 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 enorme abbaiare, ecors, abbaiare, ecors palcoscenico, etap, palcoscenico, etap costa, cutie, costa, cutie programma, program, programma, program fresco, fré, fresco, fré eroe, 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 eroe guard, memoria, memoire, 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 memoire valet, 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 valet valet, paura, per, paura per, paura, per, paura per, paura, per foresta Foret, foresta, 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 forest examen fabbrica usine fabbrica usine fabbrica usine fabbrica usine femmina femmelle femmina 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 femelle, zanzara, mustique, zanzara, mustique, zanzara, mustique, zanzara, mustique, pazzo, fu, pazzo, fu, pazzo, fu, pazzo, fu, guardia, guard, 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 memoria, memoire, memoria, memoire, valle, valet, valle, valet, paura, peur, paura, peur, foresta, foray, foresta, foray, esame, examen, esame, examen, fabbrica, usine, fabbrica, usine, femmina, femelle, femmina, femelle, zanzara, mustique, zanzara, mustique, pazzo, fu, pazzo, fu, aquilone, servolon, aquilone, servolon, aquilone, servolon, aquilone, servolon, osso, o, osso, o, osso, o, contanti, en espess, contanti, en espess, contanti, en espess, contanti, en espess, ciotola, bol, ciotola, bol, ciotola, bol, ciotola, bol, pelle, po, pelle, po, pelle, po, tartaruga, tortio tartaruga tortio tartaruga tortio tartaruga tortio coraggioso coraggio coraggioso coraggio coraggioso coraggio coraggioso coraggio pregare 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 aereo avion aereo avion aereo avion aereo avion cura guerrier cura guerrier cura guerrier aquilone servolo aquilone servolo osso o osso o contanti en espèce contanti en espèce ciotola bol ciotola bol pelle po pelle po tartaruga tortue tartaruga tortue coraggioso coraggio coraggioso coraggio pregare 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 aereo avion aereo avion cura guerrier cura guerrier combina piper gr Grazie a tutti